ma paloma ma sei scema ma ma cosa stai facendo ma paloma ci siamo calmate paloma aia ma sei scema ma paloma non mi mordere i piedi ma dai paloma basta ma mio dio ma io si può che non posso stare sdraiato paloma mi fai male stai riposate calme calme non mi mordere non mi mordere no il piede lascia guarda ci provare neanche non ci provare neanche paloma fedez rimasto solo con paloma a sera tardi ha avuto un incontro piuttosto vivace con il suo nuovo amico a quattro zampe la bellissima paloma però ha dimostrato di essere un po incontenibile mentre giocavano ha morso il piede di fedez causandogli un po di disagio non solo paloma ha iniziato a mettere in atto una serie di comportamenti casalindi indesiderati tipici di un cucciolo la casa si è trasformata in un campo di gioco caotico la piccola paloma determinata a fare ciò che le piace ha anche graffiato il piede di fedez dimostrando una certa testardaggine anche se inizialmente può essere un po travolgente con il tempo e una buona educazione paloma potrebbe diventare una compagna affettuosa e divertente per fedez